E' ora Noi ci siamo Noi ci siamo Noi non ci faremo intimidire da nessuno Né da intimidazioni che vengono da qualsiasi tipo di colore politico Quello che a noi interessa è rappresentare i bisogni concreti dei gay, delle lesbiche e delle persone trans di questo paese Noi siamo un popolo non violento, pacifico, gioioso Che richiede diritti e doveri per la società Noi chiediamo delle cose precise Questa amministrazione è molto forte proprio perché centra il suo obiettivo proprio contro ogni tipo di violenza Che aggredisce certo gli omosessuali ma non solo gli omosessuali Le donne e tutte le persone che in questo momento sono ritenute deboli Quindi questo è un pride di tutte e di tutti E' un pride di Roma ma è anche un pride di tutto il paese Perché Roma è la capitale d'Italia Su Roma bisogna avere un'attenzione particolare E le istituzioni se mi posso permettere Oltre alle parole devono far seguire i fatti C'è bisogno di una legge contro l'omofobia e la transfobia C'è bisogno del riconoscimento degli amori Delle persone omosessuali di questo paese Come avviene in tutta Europa e avviene con tutti i governi Che siano di destra che siano di sinistra E poi se manca c'è finito Allora Non solo gay sono le luci Mal di gola Prendete una bella caroletta Rinculate Rinculate Prendete una bella caroletta La canzone di Baranè Para arrivare a la playa Habla con la luna Habla con la playa No viene corruzione Solo la torrella Habla con la luna Habla con la playa No viene corruzione Solo la torrella Non sono gay, è l'umidità Non sono gay, sono le luci Secondo me hai calento Io e noi siamo tutti lessi quando non c'è l'uomo giusto nei paraggi Grazie per aver guardato la visione Grazie per aver guardato la visione Grazie per aver guardato la visione